Allora, comitato, qui mi dicono Venegono, premio for play, vero? La questione esiste, me lo stai beccato io. No, come è andata? No, come è andata? Andata bene? Oh, così mi piace la bella piatta un po' piena, dai. La voglia che non guarda l'espata. Grazie. La voglia che non guarda l'espata. Andra, andro, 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 andro. Andro, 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 andro. Andro, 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 andro. Grazie a tutti. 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 Grazie. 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 Arrivata questa linea, quando arriva questa linea parte il secondo concorrente che tira la lunga da spesso, la lunga deve arrivare qua, vicino al suo piede, una volta che l'aveva la lunga da spesso, la lunga deve arrivare qua, vicino al suo piede, si gira, prende il tronco, corre, si arriva la linea, si lancia il corpo, si lancia il corpo, guarda la porta, guarda la lunga da spesso e la lunga da spesso, il suo piede, mi chiamava questo, la lunga è la lunga di abbono, prende il sacco e il squadre, si arriva la volta in l'ora, non li lanciate Arrivata la mia vita, la mia vita, non so con i miei. I stetti vengono appoggiati qua. La mia vita, la mia vita, la mia vita. Senza, senza, senza. La mia vita, la mia vita. La mia vita, la mia vita, la mia vita, la mia vita. La mia vita, la mia vita, la mia vita, la mia vita. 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 La mia vita, la mia vita, la mia vita. La mia vita, la mia vita, la mia vita. La mia vita, la mia vita. La mia vita, la mia vita, la mia vita. La mia vita, la mia vita, la mia vita. La mia vita, la mia vita. La mia vita, la mia vita, la mia vita. La mia vita, la mia vita. La mia vita, la mia vita, la mia vita. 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 La mia vita. La mia vita, la mia vita. La mia vita, la mia vita. La mia vita. La mia vita, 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 la mia vita. Grazie. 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 Questo è nominato. Terzo classificato. Locate. Quinto. Abbiate. Quarto. Cornate. Grazie. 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 Primo classificato. Bene. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.